La sorella di Re Zogu col principe Abid, celebrate nel palazzo reale alla presenza del sovrano, della famiglia reale e delle alte cariche dello Stato e del corpo diplomatico. La sorella di Re Zogu. La sorella di Re Zogu. Dopo il rito nuziale il sovrano ha trattenuto a colazione con gli augusti sposi le personalità presenti. Gli sposi partono per Durazzo dove si imbarcheranno sulla motonave città di Bari per iniziare il loro viaggio di nozze in Italia. La sorella di Re Zogu. La sorella di Re Zogu.